Ogni giorno, ogni minuto, secondo, istante, contiene o protegge un miracolo. È un miracolo se qualcuno si ricorda di te. È un miracolo se qualcuno ti nota. È un miracolo se un'idea non perde forza dopo pochi metri. È un miracolo poter toccare con le mani il mare, tanto più grande di noi. È un miracolo accorgersi del sole. È un miracolo fare una scelta giusta. È un miracolo riconoscere un errore. È un miracolo la luce che senza toccarti ti fa socchiudere gli occhi. Il solletico che ti provoca una risata. È un miracolo un bambino che insegna senza sapendo l'amore. È un miracolo l'esistenza, la morte e la rinascita delle stelle. È un miracolo trovare le parole e parlare di te agli altri, senza la paura di un giudizio, di una sentenza. È un miracolo non rimanere sporcati a vita dall'inutilità delle cose, dalla folle e malata visione di poter prevalere su un altro essere umano. È un miracolo non venire travolti da tutto il dolore che circola per le strade, senza dare precedenze, senza semafori. È un miracolo il nostro corpo che ci permette di respirare, nonostante il nostro essere dei perfetti egoisti. Non ci inchiniamo all'aria che ci tiene in vita. Non diamo amore ad un pianeta che non può più ignorare la nostra pesante e scomoda presenza. È un miracolo essere qui a scrivere queste righe.